Varese e Caronnese, vale a dire le prime due della classe, lasciano in dote 0 punti ad un Gozzano punito nella gara contro la Caronnese dal gol di Maier dopo appena 10 minuti di gioco. Eppure è il Gozzano che parte bene, che parte meglio, e il primo squillo arriva al terzo minuto quando Zerbin dalla destra crossa per Aperi che incorna sopra la traversa. È un buon Gozzano, come dicevamo, quello che si vede in avvio, e nel giro di 2 minuti tra l'ottavo e il nono va vicino 2 volte al gol. Prima con una sventola al volo di Aperi, deviata in angolo da Gherardi. Poi con un'incornata di Testardi che trova sempre pronto il portiere ospite. Al primo fondo però la Caronnese passa in vantaggio con Lenoci che sbaglia il retropassaggio che diventa in pratica un assist per Maier. Maier salta anche Gilli e deposita nella porta vuota al 21esimo. Lancio di Guitto per Mantovani che al momento di concludere viene murato da Sgarbi. Break della Caronnese al 36esimo con Maier che va via sulla sinistra e mette in mezzo per Scaramuzza che non ci arriva per un niente. Minuto 42, torre di Testardi per Aperi che calcia sul fondo da buona posizione. Il tempo si chiude con la Caronnese che ha l'occasione per raddoppiare con Maier che vince un corpo a corpo con Mikhailovski e spara sull'esterno della rete. Nessun cambio nell'intervallo e Gozzano che si rende pericoloso al decimo con un destro di Segato dalla distanza. Gherardi neutralizza in 2 tempi. Al 19esimo Testardi va giù in area. L'arbitro senza esitare lo ammonisce per simulazione. Testardi che al 35esimo raccoglie un lancio di Segato e prova a sorprendere Gherardi sul secondo palo. Il portiere smanaccia, poi la difesa allontana. La Caronnese termina la gara in 10 uomini perché al 38esimo Moleri viene ammonito per la seconda volta e abbandona anzitempo il terreno di gioco. Il Gozzano spinge e al 42esimo Zerbin gira fuori di poco un traversone di Emiliano. A tempo scaduto rosso diretto per Emiliano e parità numerica ristabilita. Solo la parità numerica sul campo perché nel punteggio la Caronnese mantiene l'1-0 e porta a casa i 3 punti.